Questo è Wenderland Lo Zobie 105 In collaborazione con Wenderland Presenta Il Signor Cappella Sono Wender Tutto pazzo in the sky Amici Oggi userò ancora le voci del Signor Cappella Ma la figata di oggi È che ho chiamato i ragazzi Dello zoo Ci saranno cascati Ma prima Chiamiamo i comuni mortali Chiamiamo Cappella Chiamiamo Cappella Chiamiamo Cappella Pronto Pronto Ma che cazzo sei Renzo Io non te conosco Io sono Cappella Che cazzo Se conosce a te Signor scusate Dove voi chiamate Renzo Che entro Questo vuoi sbagliato numero Cosa dice Chi è di puttana Ma no Chi è puttana Non sei puttana Ma state citto cammina Che non sono io Dove tu chiami Ma che cazzo vuoi Vaffanculo Chi è Amedeo Ma che cazzo vuoi Vaffanculo Vaffanculo tu Sbaglio questo signore Assomiglia a qualche personaggio storico dello zoo Eh sì Risentiamo Vaffanculo tu Magico ha colpito ancora Ora sì che potrai fare Il risveglio del nocito Io si vedo Ciò che ha iniziato Il risveglio del nocito Ma io sono cappella Ma chi è che è Perché chi è che cazzo vuoi Vaffanculo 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 tu E tutta la razza tua E scema Vaffanculo a te Con la coccola di tua madre Che ti ha imbarato l'educazione Io di puttana Pronto Pronto Lo Zobi 105 In collaborazione con Wenderland Presenta Il signor cappella Adesso chiamo DJ Spine Allò Enzo Allò Pronto Chi è Enzo Chi Chi è Io sono cappella Chi è Con la coccola Vai a fare E' Bravo достаточно Tolla Anzo Quenni Eh Ah Ora tocca a Fabio Lisei Pensate che quando l'ho chiamato Era dietro di me In ufficio Che Perla Pronto figlia di puttana solo? ma mi da numero sconosciuto ma sarai un scoglione? sarai un firma? benissimo ora tocca a lui ovviamente è al bar Luca Alba come è Luca Alba? pronto? pronto? chi è? figlia di puttana pronto? non sento niente chi è? penso pronto? ma che è il cazzo voi? ma vattene a fare il cuore ignorante chi cazzo? pronto? pronto? eh pronto? chi è? eh no chi sei tu mi hai chiamato tu penso figlia di puttana ma tua madre quella laida ma chi è che parla? pronto? ma niente chi ti conosce? guarda che ha sbagliato il numero eh ma che cazzo voi? ma io non sono amideo eh ma che cazzo voi? ho capito ma non sono amideo ignorante pronto? oh è il cazzo voi qui non sono amideo qui non sono amideo ma voglio apro l'ombre loro chi è segretario chiude l'ombre loro chi è? pronto? pronto? figlia di puttana ma io non gli dico puttana ma tua madre si fa il bocca quella ciocco con la tacca di merda su quella troi che dovrà morire con una cazzo con la picca quella cazzo che tua madre è quel coglione di tuo padre con la bocca di tua nonna che ha fatto quella ciocco di tua madre e sono esperiti oh fortuna che diceva di non essere volgare bravo Enzo ragazzi facciamo una piccola pausa torniamo tra poco con allora farà uno spogliarello un balletto raccolterà 15 barzellette ci farà morire da ridere con una storiella tutto questo ovviamente il numero uno di questa trasmissione il gran maestro della gay bravo bravo maestro invidioso eh merda no siete voi invidiosi perché io prenderò un aereo grazie Paolo si si Paolo buon viaggio ciccio Paolo potete fare un cazzo contro di me io ho in mano il talismano ma cos'è cos'è il talismano con questo click ti assicuro che ti salvi la vita in tanti quartieri d'Italia no con quel click lì secondo me fai un incidente in taxi andando verso l'aeroporto ecco gli appuntamenti dello zoo nel prossimo weekend sabato e domenica tutti e sottolineo tutti i componenti dello zoo vi aspetteranno tutto il giorno alla fiera di Verona ed esattamente al Veipitali ma se li volete tutti per voi allora sabato sera Paolo Noise Fabio Lisei Wender Marco Dona Luca Alba ed Herbert Ballerina vi aspetteranno alla pedrera di Affi invece Pippo Palmieri DJ Spine e Alan Caligiuri vi aspetteranno in piazza Matteotti a Sassari weekend ricco micifico noi siamo rosa